Trasforma pappa È una carota arancio fiammante? No! È una cicogna dal becco gigante! Bevo il mio latte dalla tazza gialla Ma si trasforma in un pesce palla C'è un pomodoro con il gambo a stella Ma si trasforma in una coccinella Il riso bianco è la mia passione Ma si trasforma in un buffo pavone C'è una banana che splende di giallo E invece è il becco di un pappagallo Vorrei mangiare una fetta di pane Ma si trasforma in un grosso cane Ecco una mela dolce e croccante Ma si trasforma in un elefante Mordo felice un bel biscottino Ma si trasforma in un barboncino Una patata Chi la mangerà? Forse il leopardo col manto a puà Taglio una fetta Ti piace il formaggio? Ma no! È una colomba dal bianco piumaggio Fine No! È una colomba dal bianco piumaggio